Buongiorno Dottore volevo un preservativo Stasera vado a casa della mia fidanzata Macello Dottore non è che me ne può dare un altro C'è la sorella Che è buona Adesso mi faccio la mia fidanzata E la sorella E vai Dottor Finale cosa dammi un altro Dice che la mamma ci sta In un corpo solo Una strage di famiglia devo fare La mia fidanzata La mamma e la sorella E vai Strage di famiglia dottore Il resto mangia Vai La mia fidanzata è la mia fidanzata La mia fidanzata è la mia fidanzata La mia fidanzata è la mia fidanzata Un attimo di ritardo, mio marito si scusa, eh? Non vedo l'ora di conoscerlo, quest'uomo. Beh, guardi, è uno mi semplare. Una moglie come lì, due figlie splendide. Vuol dirlo, vuol dirlo. Ehi, papà! È deliziosa, è deliziosa, direi. Signore, benedici questo pane che stiamo per mangiare e fa che non manchi a nessun bambino del mondo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così bello. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, signore. Gennaro, va bene, basta. Grazie, grazie, io, come in cielo, così bello. Gennaro, dai, basta. Ora benedici il pane che stiamo per mangiare, speriamo che lo mangiamo, però, eh? Gennaro, io non sapevo fossi così religioso. Perché io sapevo che tuo padre era farmacista? Padre nostro che sei? Beh, e che c'è? Sto un po' preoccupata, Nicola. E di che sei preoccupata? Senti, c'è un tizio che viene tutti i giorni a casa. È venuto lunedì, è venuto martedì, mercoledì, giovedì, pure venerdì. E tutte le volte viene alla stessa ora, bussa la porta e chiede di Luigi. Tuo marito? Eh sì, io chiaramente dico Luigi non c'è. E sai che fa? No, che fa? Te lo devo dire? E dimmelo. Entra in casa, mi afferra, mi bacia, facciamo l'amore e se ne va. Io proprio non capisco, guarda. Scusa, ma che cosa che non capisci? Vabbè, ma sto tizio che cosa vuole da mio marito? Ehi, a chiud. Ehi, a te. Tu sei, tu sei lì. E tu sei, lo ieti. Braa. L'abbominevole uomo delle nevi. Braa. E ora, in tre secondi, in due secondi, a sparire. Ehi, ahhh, one moment. Ehi, matto, non c'è, ci sono ieri, ci sono ieri. L'abbominevole uomo delle nevi. Braa. E' morto in tre secondi, non di più. PASPARESCE! Sì! Ehi, a te. Ehi, matto, non c'è ci sono ieri. Ehi, non c'è capito. Busce e ribusce. Matto, non c'è ci sono ieri. Ehi, che non dimenti in brava perda. Ehi, che sa. Ho animato ogni volta che non ti ricordi come ti chiamano, dammi una mea di fastidio. E perché non posso avere un po' di memoria, eh? E' tutti gli anni. E poi c'è una creatura di giudizia. Basta che nevico, ogni anno. Va bene, va bene.